Sono dati tutto sommato positivi e buoni. L'incidenza ospedaliera è diminuita, le terapie intensive dal 6% siamo passati al 5% e l'area non critica dal 4% al 3%. Anche l'incidenza, perché un 40,7 su 100.000 e una RTA 86, insomma sono tutti dati in diminuzione. Oggi mi sembra abbiamo 430, mi sembra insomma positivi, quindi con un trend che si sta stabilizzando e anche le terapie intensive all'area non critica rimangono insomma abbastanza stabili con delle punte anche in diminuzione. Tutto questo credo che sia dettato sicuramente dalla campagna di vaccinazione che ricordiamolo con le prenotazioni ha raggiunto l'82% e noi vediamo insomma che ogni giorno cresce di qualche punto. Questo chiaramente mette a protezione perché abbiamo visto che poi le persone che finiscono in ospedale sono quelle non vaccinate, l'80% di quelle in terapia intensiva e un 65-70% di quelle in area non critica.